Via alle immagini. Il primo gol è al diciannovesimo del primo tempo. Ecco, Zaccarelli, Hernandez, Beruatto, Selvaggi, Rete, 1-0. Ventiseiesimo, Danova, Borghi, il tiro all'incrocio dei pali. 45esimo, punizione, Hernandez, Beruatto, respinge Bistazzoni, gol di Selvaggi, 2-0. Secondo tempo, sesto minuto, Ferroni, Van de Corput, Dossena, Selvaggi ed è la rete del 3-0.